Tadà, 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 tadà Like a virgin Touched for the very first time Like a virgin Ok, chi è? Non lo so Non lo so Happy birthday to you Happy birthday, Mr. President Non lo so Baffetti No I'm singing in the rain Just singing in the rain What a beauty Jean Kelly Bravo Adesso tocca a te Colonnello, non ci sono feriti Clint Eastwood Non lo so, mi arrendo John Wayne Stavo proprio per dirlo Lo giuro Sei bravissimo Leon, davvero insuperabile Incredibile